Frrrr! Frrrr! Il tuo bene! Frrrr! Frrrr! Il tuo bene! Lasciami dormire in base! Ho detto che non ti voglio venire! Porca miseria! Eh, basta! Non mi voglio alzare, hai capito? Ho detto che non ti voglio venire a Castel di Sangro! Mettila! Vatti tu! Sì, in quel paese non c'è rimasto per niente! Hanno tolto tutto, non c'è nemmeno più l'ospedale! Non ti vengo! Metti cazzo mi sento male! È vero, faccio andare col treno! Anzi, il treno non c'è più! Devo andare due a Sulmona! Non ti vengo, hai capito? E tu hai tua moglie incinta, ti rendi conto? Metti cazzo o devi pastorire? Eh? Chiami il taxi? Ti fa dare un passaggio? Andiamo a piedi? Demmi tu come dobbiamo fare! Non si può! I tuoi figli poi non ci vogliono venire! Cosa devono venire a fare qui? Non possono uscire la sera perché non c'è niente! Che girano per i bar? Demmi tu! E i prezzi sono troppo alti! Andiamo a costina che è meglio! Qui non è più come una volta! Una volta ci si veniva, ci si divertiva! Beh... Tutta colpa delle politiche sbagliate! Adesso sicuramente a palazzo si sono incazzati! Ecco qua! Stanno facendo tre male tutto! Deziti forte! È normale! Questi qua a palazzo quando si incazzano fanno quello che cazzo vogliono! Siiii si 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 si! Mi ricordo è sempre stato così! E allora cosa bisogna fare? Tu ti devi candidare al sindaco! Alle prossime elezioni e vincerai! Ti puoi scommettere! Senti! Facciamo così! Li puliamo tutti e li rimandiamo tutti a casa! Per Dio! Sti quattro mandriani! E tu vieni con me! E facciamo piazza pulita! Ti puoi giurare! Però devi farmi un piacere, caro! Prendi quella colta piccata lì vicino! Eeeh! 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 Scusa? Eeeh! Eeeh! Ma cosa c'hai in quella capoccia? Prendi quella pistola attaccata al muro! Sugarcote! Dammi qua questa pistola! Per fare il sindaco la devi imparare un po' di cose! Ascoltami bene! Il cuore! No! Lo devi mettere da parte! Non devi essere tenero! Regola numero uno! Devi prendere per culo a tutti quanti! Eeeh! I miei tempi quando io ero sindaco! Siii che bello! Prendevo in giro a tutti quanti! I miei gli dicevano di si! Si! Si a tutti quanti! Eeeh! I miei tempi! I miei tempi ragazzo mio! Io! Con la mia pistola! Cian! Nel culo! Boom! Si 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 si! Porca miseria! Castel di Sangro è uno dei posti più belli d'Italia! Sicuramente uno dei più belli! Facciamolo funzionare! Altrimenti forse non andremo molto lontano! Si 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 si!